Beh, è una cosa che capita ben poche volte, per cui facciamo finta che sia così un movimento strano di un qualcuno che quel giorno aveva magari voglia di sparare in aria. Le parole di Giorgio Croce, presidente della scuderia Friuli e organizzatore del rally del Friuli Alpi Orientali, dopo il gesto sciagurato da parte di un uomo residente nel comune di Prepotto, il quale durante le prove libere non competitive di una delle prove speciali previste il giorno seguente ha puntato la pistola contro i partecipanti, esploso alcuni colpi in aria, seminando il panico tra pubblico e concorrenti. I carabinieri di Cividale lo hanno identificato e denunciato in stato di libertà, ritenuto l'autore dell'intimidazione avvenuta il 26 ottobre scorso. L'uomo era riuscito a fuggire prima dell'intervento dei militari dell'Arma. Le indagini, condotte nei giorni successivi attraverso testimonianze, denunce e filmati, hanno però permesso di risalire al presunto responsabile. Durante una perquisizione nella sua abitazione sono stati sequestrati una pistola a scacciacani usata durante i fatti e due armi ad aria compressa, tutte di libera vendita. L'uomo è stato denunciato per minaccia aggravata e accensioni o esplosioni pericolose. In corso accertamenti sui motivi del gesto. Non vorrei che fosse capita male la cosa, perché la gente del luogo, la popolazione è ben favorevole alle manifestazioni. C'è da dire che questa gara in cui questo signore ha esploso alcuni colpi non era il rally, perché si sarebbe corso l'indomani, ma era un raduno che noi facciamo sempre per far vedere ai normali utenti della strada come si preparano le prove, qual è la sicurezza e qual è tutto un discorso, eccetera. Per cui era proprio un raduno tra amici e questo signore qua evidentemente la giornata era troppo bella per lui, che ne so. Come quando a Manzano si trovano i cosiddetti carui nelle sedie, ecco, tanto per essere chiari. Ecco, bellissimo, l'esempio è molto, molto calzante.